come cielo e terra i tuoi occhi trovano nei miei una dolce brezza da respirare i miei occhi cercano nei tuoi una placida terra dove riposare così insieme andiamo per poter restare uniti seppur distanti ritrovandoci in mezzo ad altri voglio dirti ora e per sempre sarò quel cielo dove potrai camminare sarai quella terra dove poter volare e l'amore non sarà mai stanco di restare